Nome Chef Cracco Sono Joe Bastianich Età 50 anni 47 anni Da dove vieni? Dalla dispensa E mi stupisco che lei non sia ancora a cucinare Vengo da Masterchef America Ma poi assieme a George Clooney e Mika Abbiamo deciso di venire a lavorare in Italia Idea di merda Professione Urlare dietro a tutti quelli che non stanno cucinando Trovare sempre buona forza e buon auspicio e incoraggiamenti Per cuochi che vengono qua a proporre i loro piatti Perché la poesia del piatto è una merda Hobby Spingere avanti i miei chef Motivandoli nelle loro creazioni Muoviti cazzo Cosa fai? I f*** hanno 50 secondi e devi ancora bollire la pasta Controllo che nei piatti non cadano capello Io odio capelli C'è un capello Chef, sarà il suo? Situazione sentimentale Divorziato dal barbiere Eh, chef barbieri Relazione complicata con l'italiano È una merda Descriviti in tre aggettivi Questo è Masterchef Questa è merda Questa è SORTA Muoro Discipline di formazione Laureato in scienze del torpiloquio Ho fatto da cavia per shampoo di dubbi efficaci Non è andato troppo bene Prospettive sul futuro Continuare doveroso per la mia strada Cucinare E formare in modo professionale i miei chef Io voglio fare la ballerina Farmi il riporto e andare via da questo paese Clu ne muova quello caffè di merda e torniamo in America Questo è Nespresso Muoro Fai un saluto Basta con questa intervista Devo tornare a cucinare Saluto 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 Saluto